Buongiorno, buongiorno a tutti, sono Pierpaolo e sono qui in diretta da Porto Tolle per una grandissima festa oggi qui in piazza Ciceruacchio. Anche Delta Radio siamo presenti per portarvi nel dietro le quinte di questa meravigliosa festa. Io vi aspetto qui o in diretta, se vi fa piacere ci sono gli hobbisti, lo spettacolo e la musica di Delta Radio. Vi aspetto qui e in diretta a Porto Tolle. Ma le dirette non finiscono qui, perché oggi pomeriggio io vi aspetto in diretta da Porto Viro, anche lì una festa grandissima. A partire dalle ore 17:30 vi terrò compagnia fino alle ore 19:30. E ora diamo la linea al sindaco di Porto Tolle Roberto Pizzoli, intervistato da Leandro Maggi. Buongiorno da Porto Tolle, è un sabato straordinario, clou di queste feste di Natale. Siamo con i Babbi Natale, Sì. i rappresentanti della Proloco, il sindaco, l'assessore e chi più ne ha più ne metta. La parola naturalmente al sindaco. Che giornata è oggi, sindaco? È una giornata bellissima, tra l'altro abbiamo appena terminato proprio in municipio, abbiamo ricevuto i nuovi nati di Porto Tolle, abbiamo regalato i seggiolini, insomma, la polizia locale, insomma è un momento di festa. Oggi abbiamo adesso Odo, il nostro presidente della Proioco, che insieme a Tania ci elencherà tutte le attività che abbiamo questa mattina, partendo dai motobabbi, che sono storicamente un appuntamento delle nostre giornate di festività, insieme, poi tra l'altro abbiamo anche la protezione civile, ma poi il presidente vi dirà tutto. Comunque è una giornata di festa, cerchiamo di rallegrare, abbiamo già i bambini in piazza di mattina, abbiamo la pista di pattinaggio qua vicino, insomma stiamo cercando nel limite delle nostre possibilità di rallegrare queste giornate, di fare anche un'attività di promozione del territorio, ma legata soprattutto a un momento di festa e di gioia che ne abbiamo bisogno, direi di serenità, che forse ne abbiamo ancora più bisogno. Grazie sindaco. Andrea Odoardo, detto anche Odo, questo presidente spumeggiante, dico bene sindaco? Spumeggiante. Si vede che è spumeggiante. Sì, Buon salve, buon tra l'altro salve. si è tagliato i capelli finalmente, quindi è un Sì, po' più esatto, umano. esatto. Ma crescono però. Allora, Odo, Sì. un sacco di cose quest'anno per Natale, la pista, non solo. Soddisfazione? Sì, tanta, una programmazione che va in tutte le frazioni oltre che solo a Porto Tolle, e oggi dà un po' il significato vero e proprio del Natale. Quindi partiamo dai motobabbi, che sono tutti qua, che poi a mezzogiorno partiranno per tutte le frazioni e quindi porteranno il Natale anche nelle frazioni. E dopodiché oggi sarà una giornata molto importante, perché ci saranno tutti gli hobbisti, i commercianti del territorio e le associazioni del volontariato in piazza Ciceruacchio. Con Largo Europa avremo sia gli spettacoli di danza che anche uno spettacolo dal vivo che si chiama i Mastersam, e oltre a uno spettacolo itinerante che si chiama Carry On, ed è uno spettacolo che va oltre quello che avete sempre visto, quindi è una cosa molto bella che vi invito a venire a vedere. Grande Odo. Per ultima, ma non per ultima, ultimo? all'assessore Tania Bertaggi. Naturalmente la domanda anche seria per la giornata. Sotto l'albero i pescatori cosa troveranno, Tania? Beh, cosa troveranno? È un momento che si sa è ancora difficile, però la prospettiva insomma è quella di andare avanti, di trovare delle soluzioni e riprendere con le attività. Non è così semplice, c'è in qualche modo, se possiamo dire, un po' non una riconversione, però la volontà, la spinta imprenditoriale a dedicarsi non solo alla vongole, che ahimè in questo momento non c'è, ma magari la coltivazione delle ostriche. Un po' di risorse sono arrivate da parte del governo al consorzio, quindi l'auspicio è che si continui da un lato a combattere col granchio, ma dall'altra chiaramente a guardare avanti e trovare soluzioni diverse per riprendere quella che è la nostra attività. Grazie a tutti, naturalmente buon Natale, buon tutto a tutti voi, naturalmente che sia un 2025 eccezionale e la finale del 2024 altrettanto. Grazie di tutto, grazie a voi, buon Natale.